Musica Mese laterale Corabredi per Frosoni Vediamo Frosoni, il numero, il tiro e il gol Il gol di Frosoni Il vantaggio del Sportinghione Il sesto minuto del primo tempo Attenzione, Violini Violini in mezzo per Bredi Vediamo Bredi, attenzione Il tiro, il gol, il gol Rete, rete, rete Di Luca Bredi Ora Zucco, attenzione, cerca il numero Il numero di Zucco, il tiro Paragli, battele il gol Il gol a porta a porta di Fabio Tashi Attenzione, il lancio lungo per Bredi Attenzione Bredi, il numero di Bredi Il tiro, il gol Il gol di Luca Bredi Il 4-0 dello Sportinghione Riparte il Levante con Giovanni Trenanzi Per Pizzo, il tiro e il gol Goal, adesso di Alessandro Pizzo Mette in mezzo per Giovanni Trenanzi Chiude Fabio Tascini Vediamo Bredi, il numero di Bredi Ancora Bredi Il tiro e il gol Goal, adesso di Luca Bredi Attenzione, Pizzo Il tiro e il gol Grandissimo gol di Pizzo Con lo suo sinistro Giovanni Trenanzi, il gol Grandissimo gol di Giovanni Trenanzi Parte Giovanni Trenanzi Il gol, il gol di Giovanni Trenanzi Non sbaglia Non sbaglia Laglia Il gol DON oh ig pine Il gol Ililo Grazie a tutti.